Ora do il benvenuto al novellino. La chiave. La chiave, per favore. Si mette in moto senza chiave. La chiave. La chiave non serve. Facciamo. Non c'è ragione di andare veloce. Si aumenta solo la percentuale di rischio. Non abbiamo fritta e nessuno mi paga. In questo momento senza incentivi o ricompense, perché dovrei andare veloce? Perché te lo sto chiedendo io. Beh, vuol dire che farò come Lindbergh e viaggerò da solo? Da solo? 1500 miglia delle peggiori strade d'Europa? È impossibile. Chi ha vinto la guerra? Gli inglesi, Scofield. E sarà meglio che non lo dimentichi. Tuttavia, ammiro il tuo fegato. Che mi fa così? Oh, davvero? A che diavolo l'avete presa? Al grande puppo? Oh, l'hai fatta tonda la curva. Ti ho detto taglia. Guadagnavi altri due decimi, lavi il nevo e arrivavi in quinta liscia. Guidi troppo pulita. Le fai tonde le curve. Le fai tutte tonde. Che cazzo fai? Piangi? Ah, ti fai bene a piangere perché hai fatto una gara di merda. Che cazzo fai? Che cazzo fai?